Una generazione intera aveva perso il gusto del derby di pallacalestro tra Ruvo di Puglia e Corato. Dieci anni sono passati dalle ultime sfide che infiammavano, nel senso sportivo del termine, questo incrocio di Serie B nel basket. Una generazione intera appunto alla quale si potrà raccontare cos'erano quei derby, così da riannodare il filo adesso che Ruvo e Corato è tornato ad essere un appuntamento di rilievo, seppur in Serie C. Le insidie del derby le ha superate Corato che si è imposto sul campo della Tecno Switch Ruvo di Puglia per 74-68. Vittoria che permette alla formazione di Verile di conservare la vetta del campionato dopo dieci giornate e nove successi consecutivi. La Serie C Silver sgrana la classifica con Cassandro Action a un monopoli e sul secondo gradino del podio, grazie al successo in trasferta sul Cus Ionico Taranto ed il terzo posto diviso tra Franca Villa e Nuova Pallacanestro Ceglie. Più folto è il gruppone di centro classifica mentre Ruvo di Puglia per adesso resta ai margini della zona playoff con Vieste e Pallacanestro Lupalecce. Scoppia di salute anche la Pallacanestro pugliese di Serie D. L'ultimo turno, soprattutto nel girone A, ha fatto registrare il pienone a Barletta dove la cestistica ha imposto la prima sconfitta alla Fortitudo Trani e Molfetta con un Palapoli tornato ad essere Basket City con il derby tra Virtus e Pallacanestro. Classifica più corta con Barletta che aggancia la Fortitudo in testa e la Virtus Molfetta che condivide il secondo gradino del podio con la Juve Trani. E domenica per gli appassionati non ci sarà da annoiarsi con l'impegno casalingo della Fortitudo contro Virtus Molfetta e quello al Palapoli della Juve contro la Pallacanestro Molfetta. Con Barletta che in casa potrebbe bissare il successo di domenica contro Virtus Bitonto e trovarsi solitaria a comandare il girone. Grazie a tutti.